Aspetta che devo spostare qua che mi dà fastidio Prego, dove sei? Cosa stai facendo? Ma guarda il maiale com'è triste Ma ti si sta cucinando il mantello, gatto Come quando ti metti le magliette appena stirate che sono calde O le mutande nel freezer d'estate Ma stire di quanto è che stiamo giocando Sto giocando ad un Assassin's Creed e mi sta piacendo E non mi hanno pagato per dirlo Perché ormai è in ritardo dalla data d'uscita Avresti dovuto farlo prima Vuoi vedere un trick incredibile? Aspetta che ti vedo, guarda la scimmia, fammi vedere, vai Ah Che bravo Dov'è, dov'è? Aspetta che non vedo, sono scendendo dalla scala Ma porca miseria Eccomi Ma gli volevi fare la mossa di American History X? O gli volevi mettere la bocca sul marciapiede e spezzargli tutto? Non raccontarmelo che soffro a pensarci Perché c'è una libreria che tiene sull'edificio? Ma non è neanche appoggiata al te Cosa stiamo facendo? Dove sei? Fuori, sto guardando il tipo che si prepara per ammazzare un vampiro Ho trovato lavoro come sbucciatore di patate Con il cappello di Napoleone Eh, se gliel'ha rubato Oh mio Dio, sto guardando delle signore desincronizzate incredibili Ti sei verso la bellezza dell'internet comunque Che è successo? Niente, vai via Ma sei scemo? No, no Ma tu la vedi la signora qui impazzita? Guarda, io vedo una signora impazzita qui Vuoi fare una missione? Va bene Prego, io non so dove so Esatto Devi sceglierne una Da un diamantino perché io sono scarso e ho un mierino sulla... La più vicina che trovo Ne ha tre No, aspetta magari A te hai venuto fuori il segnale? Eh, no Allora questo significa che dovrai starmi dietro Ah Ah Dove cazzo con quale giro ha fatto? Con quale giro Che poi perché hanno messo queste scale contro i muri per agevolare la nostra corsa? Eh, perché se no non si può Dove cazzo sei salito? Eh, ho capito, ha fatto un giro sbagliato Attenzione, c'è anche una missione secondaria lì No, come esco? La faccio io perché sono bello Salve amici Ho, ho, ho ciccato perché pensavo... Niente L'ho fatto a stand Che cazzo? Eh, ho visto che hai fatto a stand Mi sono bruciate le retine Aspetta, ecco, fammi uccidere i criminali Prendi i p.m. una volta e basta Hai ragione Hai visto? Sì, hai ragione Aspetta, con la chiappo La spia è devastante Te l'ho ammazzo io E invece Dove sono finito? Aiuto Cosa è successo? La cloche Mi sono nascosto in un coso di paglia È così che funziona Assassin's Creed Non ti vedo, infatti C'è tutto stealth Eh, io l'ho visto nei video Funziona così Assassin's Creed Cosa sta facendo? Cosa succede? Mi fai andare nella missione Ma come tagliamo? Eh, tagliamo Facciamo prima di qua Guarda come nuoto stealth Sott'acqua Sei una scheggia? No Gatto, mi sono incastrato in una sedia Ma dai Guarda Ma c'hai un coso viola sulla testa Ma perché sei scemo? Toto, hai aiutato Eh, vabbè Ci ha sgamato Dai buono che ci penso io Stelto Badoo Ah, eccola qui sotto Aspetta Ah, e adesso? Non scendo più Aiuto Dove sei? Su, prendi te Guardami Ma scendi giù Premi B Eh, non va Premi B Cosa sta facendo? Ecco, è morto Ah, ecco Gioca partita pubblica Gioca partita privata Privata Perché siamo in due Ma è che bella cosa plastica che eravamo Hai visto? Comunica con i tuoi compagni di squadra Non ho letto Non ho letto neanche io Non ho letto Adesso come faccio a parlarti? Tiè Gli ho schizzato delle Un pomodoro gli ho spiaccicato nella faccia Guarda l'assassinio incredibile Aia Ma dai, me l'hai rubata Ma che è rubata? Che pirla Ma non mi ricordo i tali Ma che ho come Ma non vedo niente Non Sto morendo io Qualcuno mi spara qua? Ah, è vero Sono morto Ma fai caccare Ma come sei morto? Scusa No Mi ha Eh, c'è un po' di scagozzo Un po' di brioschi Voilà Come prima Ma fa il culo lo stealth Guarda Tanto c'ho l'arma Delle madonne Guarda Guardalo Yes Ma guardami la faccia C'ho qualcosa Fa vedere Aspetta Te lo tolgo io Aspetta C'è qualcun altro Ah, tetto, tetto, tetto Sopra Aspetta che l'ho visto Aspetta che l'ho visto Torca Ma dai, tre ore per farlo stealth E poi lo uccide così Eh, vabbè Da me è dentro Da me è dentro il tavolo Cosa sta succedendo? C'è uno fuori che cerca di entrare Oh, cosa sta facendo questo qua? Le apro io Aspetti Non scende Gatto Perché non funzionano molti tasti? Mi sono incastrato Mi sono incastrato Aspetti Ma siamo dei veggenti Che guardano dentro i sacchi Mamma mia Ma uno fa le carte Uno fa i ceci L'altro fa i sacchi Non è che possiamo Ti stai caldo giù dall'Everest Aspetta perché c'è qualcuno qui, vedi? Ma sono più Allora, aspetta No, no, no Uno era qui Non l'ha visto Uno era qua dentro Eh, sì Vieni giù nel balcone Riesci a venire giù nel balcone C'è un buco qui Basta entrare nel buco A me non arriva l'uccisione lì Ma metto C'è Li ho uccisi tutti e due Ma dai A me non arrivava l'uccisione fino a lì sotto Eh, perché sei una pippa Ma perché sbaglio tasto? Metto il fumo Non riesco a colpirlo Cosa succede? Dai, dai Colpisci un po' Ancora Oh, ce l'ho fatta Aspetta che devo fare il veggente sui sacchi Indugia, indugia Ah, no Aspetta Guarda Sono serio Guarda Segnala bersaglio Ah, hai visto? Ah, sì Sì, sì Sono quelli viola Con No, togli Melo adesso però Che schifo è quella roba? Non sono capace Ecco, grazie Gatto, grazie mille Ma li vedo anch'io Sono belli E viola Non sono belli Tutti i poligoni senza texture Aspetta, guarda Guarda, guarda Ma che mosse incredibili Li sto confondendo Cosa? Madonna, ma non c'è un'animazione che Azzecca con quello che sto facendo Ah, sono tutti di spalle Ok Aspetta, aspetta C'è un'idea pazzesca Aspetta, stai fermo Non fare nulla Che hai fatto? Fandasoli, fandasoli No, ma sta nominando la signorina Ma sta nominando la signorina Perché la signorina? Porca miseria Cos'hai combinato, gatto? Ma si ammazzavano da soli Ma ha usato il dardo del furore Eravano tutti pieni di furore Furore, furore No, sono partito, sono partito Beh, va bene Mi butto E non solo mi ha visto, tra l'altro E invece Pettine rotto mi ha dato quello lì Perché ne avevano usato? E perché io l'ho raccolto, soprattutto Però non mi spingere Quanto corre la signora? Permesso Signora? Sei pronto? Destra Sincronizziamo gli orologi 3, 2, 1 Vai Yes E nessuno ci ha visto Aspetta che cadono giù Adesso tutti Guardalo, guardalo Finish him Tiè, fatality Ma questo qui è un travione Dobbiamo seguirla ancora Oh, entra Non riesco a Non riesco a entrare Dove è andata poi? Perché non riusciamo a entrare nella finestra? È uscita di qua Ti ho superato Ma non è vero Sei qui dietro Ma che io ti vedo fermo Che Allora Lo aspetta Lo faccio fuori E Olè E vado via Ma ancora vivo Che cazzo dici? Hai sbagliato? No, come? Ho ciccato? Eh, ti devi sì? Merda Aspetta Forse ce l'ho fatta Ok, ce l'ho fatta Eh, ho capito Ce l'ho fatta Catroia Che fatica Dai Aspetta che sto arrivando Guardami che sto arrivando Ok, la risolvo a modo facile Non lo fa Perché non lo fanno? Oh Ma sei scemo Andiamo via Andiamo via Ma ti levi che sto interagendo Non mi fa Oh Levati Oh mio Dio gatto Cosa sto guardando È diventato Rufy Allora io è un assassino 1, eh Quale? È un fuciliere Quello di con il marito nero Bravissimo Madonna Li abbiamo presi entrambi Yes Non vedo niente C'è della panna Soprabito Da san culotto Fatto a mano Ma mi ha dato solo il cappuccio Su misura Aia Quanti frame al secondo Però ce l'abbiamo fatta gatto Siamo bravi Batti i 5 Ma sei scemo?